questa è Roma, via Pinciana, zona santuario. C'è una crisi, ci sta, adesso mi sembra un teutonico, no? Un teutonico si riconosce anche dalla Snaus Laus, però c'è crisi, quindi anche il santuario a fare spenti, diciamo, con le luci di posizione. È bello il carattere di colui che non si permette, finché non ti levi la signorina, chissà come mai sta davanti al santuario, forse starà aspettando qualcuno, forse starà aspettando qualcuno. E allora sì, questa è una situazione, devo dire, a Roma non è proprio edificante. Io non sono per fare critiche, non sono per alzare polemiche, però la sicurezza è importante in una città, e costo buio e costo tempo non è proprio perché anche la mignotta ha diritto alla sicurezza, giustamente, cioè se la fai stare per strada la devi anche far stare sicura, o non ce la fai stare perché tecnicamente non dovrebbe, ma avendo una funzione sociale ce la fai stare e approvo. Però a quel punto non è che la devi mettere a rischio Snaus. E allora tu sei minorenne e te se puoi riprenderti. Però sei emancipato? Sei emancipato. Va come cazzo. Ah, francesismo, loud! È un modo nuovo di comunicare! E allora sì, questa è un amichetto mio, che c'è? Questi che stanno qua? Uno di questi? La Fiorentina? Eccola. Eccola. Eccola qua. Oh, una Snaus. Fagliela sentire che sei arrivato. Fagliela sentire. Ma casa tua di queste parti non diciamo Snaus, Paus e neanche hotel, no Fiorentina, no party, c'è crisi, hanno cambiato albergo, hanno cambiato, perché non è facile trovare, pure andare a salutare l'amico mio, ma forse stava in riunione, e viva la vita, ci facciamo, allora ti devo far sentire di questo, no? Perché, aspetta, perché la galleria è sempre la galleria, c'ha sempre il suo bigos, eh? C'è la punto monofaro, c'è la testa rossa monodato, monospecchio, e questa è la punto monofaro acceso. Secondo te stiamo male? Stiamo al centro, non stiamo male. E il cazzeggio è al centro del villaggio, rimettiamo il cazzeggio al centro del villaggio, visto che la chiesa si è persa. Punto monofaro, testa rossa, sei pinghirino.